Rachel, ci frequentiamo da un anno e credo sia ora di presentare la mia splendida fidanzata. Che ne dici di avventurarci a Est? Tipo il Queens? Singapore, matrimonio di Colin, vuoi conoscere la mia famiglia? Non so nulla di loro, ogni volta che li nomino Nick cambia argomento. Magari sono poveri e lui gli manda dei soldi. Li faremo il check-in per la first class. Nick, non possiamo permettercelo. Quindi la tua famiglia è ricca? Siamo agiati. È esattamente quello che una persona molto ricca direbbe. Un milione e due. Il Nick con cui stai è Nick Young. Sì, lo conoscete per caso? Yamine, sì, sono i più grossi costruttori di Singapore. Cavolo, Rachel, è come lo scapolo d'oro asiatico. Queste persone non sono ricche, sono straricche. Dovevi dirmi che sei come il principe William dell'Asia. È ridicolo, sono più tipo Harry. Mamma, ti presento Rachel Chu. Lei ti considera una sorta di cinese meticcia. No, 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 questa è per le dita. Gialla fuori, bianca dentro. Io ho scelto di occuparmi della mia famiglia, per me è un privilegio, ma tu potresti considerarlo un po' antiquato. Non vuole che Nick sia felice? Io so che non sei quello che serve a Nick. È come se volesse fare a braccio di ferro con me, convinta che prima o poi cederò. Ma tu non cedere, rimboccati le maniche e falla... Super, super stronza. Ok, magari non così aggressiva. Ho conosciuto una ragazza, mi sono innamorato e voglio sposarla. Tu sei Nicholas Young, sei intoccabile. Rachel no. Hai preparato Rachel ad affrontare i lupi? You know I'm back, like I never left. Ti ammiro sul serio. Ci vuole coraggio per venire fin qui ad affrontare la famiglia di Nick. Another day, another breath. Io so una cosa per certo. Tu non sarai mai abbastanza. Sai, era ora che qualcuno tenesse testa a zia Eleanor. Beh, tu, non io. Oddio, non dovrà mai sapere che ero qui. Quando mi ricordo, la mia famiglia è stata tutta la mia vita. Rachel! Rachel! Se Nick scegliesse me, perderebbe la sua famiglia. E se scegliesse la sua famiglia, le porterà rancore per il resto della sua vita. Sei cattiva, troppo cattiva, la più cattiva!